Va bene, allora è stato riacceso l'audio e quindi invito le persone che sono nelle sedi distaccate, per così dire, a mandare le loro domande, se ce n'è Ne qualcuna. abbiamo già, sì. Benissimo. Allora, da Vicenza, che sono quelli che hanno più fretta, forse, Eh? chiedono alla professoressa Zanetti rubriche di valutazione diverse per gruppi che fanno la webcast, come nell'esempio. Non è il caso che siano le stesse? Non è il caso di scegliere compiti diversi ma con la stessa valenza didattica e utilizzare la stessa rubrica? Allora, se io ne faccio una sola durante l'anno, sì, ma se ne faccio più di una, no? Possibile anche farle diverse. E poi normalmente si cercano di compiti dove i ragazzi possano utilizzare le conoscenze che comunque hanno acquisito, e sono approfondimenti, il webcast è un approfondimento, ma conoscenze base sono uguali per tutti e vanno utilizzate. Comunque se ne faccio una sola, sì, ok, è preferibile un compito unico con valutazione unica, però se ne faccio più di una, no, possibile anche il contrario. Da Padova una domanda invece per il professor Danieli, direi. Le differenze tra un individuo e un altro sono dovute alla variabilità individuale o alla differenza tra popolazioni o gruppi? Beh, ci sono differenze a livello di variabilità individuale e differenze poche che derivano diciamo, dall'appartenere a popolazioni diverse. Se voi andate a vedere in uno dei, mi pare il secondo PowerPoint sull'evoluzione, che è, non mi ricordo, nel 2016 mi pare, 2016, c'è un esempio che si riferisce per esempio alla analisi del genoma intero del professor Watson, del professor Craig Venter e del responsabile del sequenziamento del genoma umano giapponese. Sono maggiori le differenze tra Venter e Watson che non quelle tra loro e quell'altro, che invece è in Giappone. Quindi diciamo, questo fa capire che le differenze diciamo, di origine geografica contano relativamente poco sul totale. Benissimo, allora procediamo con Treviso. Eh, ringraziano entrambi per le presentazioni e i docenti chiedono al professor Danieli, nei libri di testo buona parte degli esempi di genetica hanno come protagonista l'uomo. I ragazzi inoltre sono particolarmente interessati alle loro caratteristiche fisiche e chiedono come possono averle ereditate dai genitori. Secondo lei, alla luce delle sue premesse, com'è possibile arginare queste lecite curiosità? Beh, dicendo che è molto complicato perché quasi tutte le caratteristiche, no, è verità, insomma. Allora, le caratteristiche, per esempio, colore degli occhi, colore e forma dei capelli, sono regolate da molti geni, non da uno solo, quindi è molto difficile sapere questa cosa. Sono caratteri che sono molti geni, e poi ci sono alcune caratteristiche, per esempio, che cambiano con l'età. Per esempio il colore dei capelli, nei ragazzini sono biondi, magari poi diventano di colori scuri, dei capelli scuri. E poi non so cosa potrebbe essere la statura. La statura c'è una grossolana, diciamo, anche quello è un carattere multifattoriale, non solo poligenico, multifattoriale, perché dipende diciamo, dipende non soltanto dalla nutrizione, eccetera, eccetera, ma dipende per esempio dal trattamento con cortisonici, che nell'infanzia spesso viene fatto per l'asma, eccetera, eccetera, tende a non far crescere le persone. Quindi non si può generalizzare. Quindi, ripeto, dire che è molto complesso non è una bugia, è la verità. Ecco. E ripeto, il fatto dell'eredità dell'uomo, alla fine quello che ho fatto vedere è che noi siamo unici, cioè tutti quanti siamo unici perché deriviamo da queste mescolanze di caratteristiche che avvengono al momento di... Certo che il DNA che ereditiamo dai genitori, ereditiamo dai nonni, dai bisnonni e compagnia bella, però non sappiamo esattamente che cosa abbiamo preso da uno, cosa abbiamo preso dall'altro. Io non so perché fare
Per esempio, molti bambini o ragazzini dicono: "Ah, ma io somiglio a mio zio", per esempio, no? Perché, vabbè, perché ci sono queste caratteristiche che viaggiano nella famiglia, ma non in maniera mendeliana. Cioè, certamente il meccanismo è quello mendeliano, cioè della segregazione dei cromosomi, della ricombinazione, eccetera, meccanismo genetico. Ma poi sapere come quella caratteristica, per esempio, mio zio, non so, ha gli occhi azzurri e ce li ho anch'io. E vabbè, insomma, non posso spiegarti perché è complesso, dovrei andare a vedere esattamente nella famiglia tutti quanti, e poi lo stesso non è detto che ti dia la risposta giusta, insomma. Senza parlare della cosa che sta nell'ombra e che è meglio non tirar fuori, insomma, ecco. Perché si verifica in tutte le generazioni, non soltanto nella generazione presente. Ecco, sempre da Treviso, un'altra cosa che chiedono è: il concetto di razza si può estendere anche alla specie umana? Assolutamente no. Questo sono assolutamente sicuro, perché le razze canine sono fatte attraverso incroci fratello-sorella. Ecco, quindi questo per mantenere ovviamente il più possibile le caratteristiche della figliata originaria. Non mi pare che si possa parlare di razza umana, insomma. Non solo per questo, ma poi perché sostanzialmente tutti quanti i dati che ci sono sul genoma umano dice che tutti quanti gli organismi della specie attuale umana sono tutti assolutamente interfecondi e non hanno differenze significative se non quelle che sono della variabilità individuale. Quindi siamo tutti un'unica razza, ecco, razza umana, se uno vuol dirlo. Benissimo, allora da Verona altre due domande. Non è forse necessario riferirsi alla prima metodologia webcast, riferendosi, scusate, che leggo adesso, alla prima metodologia webcast, insegnare e selezionare la grande massa di informazioni presenti dopo la ricerca via web? Nella nostra esperienza succede che spesso i ragazzi copiano e incollano numerose informazioni senza capire completamente il significato di ciò che hanno riportato. È la prima domanda. Insegnare a selezionare le informazioni prima di approcciarsi alla webcast. Questo qui subito però, cioè vengono a parte che allora i link vengono dati dall'insegnante, quindi il ragazzo apre la pagina e trova l'articolo scelto dall'insegnante. Allora sì, non è che è una ricerca guidata, non è che il ragazzo ricerca lui nel web, chiaramente. Questo qui è un altro lavoro che andrebbe fatto a parte. Quindi il fatto di poter leggere e selezionare le notizie dal testo scritto va fatto subito con libro anche di testo, cioè fino ai primi giorni della scuola media. Qui è molto guidata la scelta delle informazioni nel web, assolutamente. Bisogna, dopo, a parte il lavoro della scelta nel web di siti, quello lì va fatto a parte, è un altro lavoro per me, assolutamente. Ecco, infatti la seconda parte del quesito era: andrebbe bene probabilmente fornire già una serie di link dettagliati su cui eseguire delle ricerche mirate e non lasciare troppo genericamente libero l'argomento. Sì, ma vengono date con il webcast, vengono proprio date una serie di link dall'insegnante, assolutamente. Preselezionate, e poi c'è anche il problema che molto spesso certi link cambiano velocemente, quindi vanno continuamente controllati anche. C'è una cosa, quella lì dei link, dove bisogna fare molta attenzione. Ecco, Altri? al momento non ho altri quesiti. Allora, io mi permetterei di ricordare anche a quelli delle altre sedi che, per esempio, si parlava prima di avere dei compiti, diciamo. Ecco. Io, per esempio, per quanto riguarda la mia materia, penso che sarebbe interessante che tutti, in queste 10 ore che mancano, tutti coloro che partecipano a questa tornata guardino tutte le presentazioni precedenti e poi facciano di queste una critica, mandandola poi in modo a me, in modo tale che io posso, innanzitutto, ma insomma,
io avrei piacere di sentire anche le critiche, perché insomma è molto, molto interessante poter avere qualche tipo di ritorno dall'uditorio, insomma. Ecco. Quindi questo per conto mio potrebbe essere il lavoro da fare a casa. Ricordando che c'erano i primi 2 PowerPoint del 2015, che erano metodologia generale, mi pare, insegnamento delle scienze. Poi c'erano i 3, mi pare che fossero, del 2016 che riguardavano l'evoluzione, questo di quest'anno che c'erano 2 sulle cellule, insomma, che era 1,5 delle cellule, però c'è l'altro PowerPoint dell'apoptosi, che anche quello è stato mandato successivamente, e poi ci sono quelli che sono adesso, di cui ce ne sono alcuni, quello di oggi per esempio, e poi ce ne sono degli altri che hanno messi disponibili, per cui insomma uno ha, certamente si fa un'idea generale di tutta quanta la storia, ecco. E ci sarà verosimilmente l'ultimo, non quello dell'8 marzo, ma quello del 29, ci sarà verosimilmente un altro sull'evoluzione in cui spero di far venire, che riesca a venire, il professor Pievani, che è uno dei più noti specialisti di evoluzione, che oltretutto ha anche scritto di recente un libro per ragazzi che si chiama Sulle tracce degli antenati, che è proprio per ragazzi della scuola media, insomma, quindi ha anche esperienza di comunicazione su questo livello, diciamo, di età. Ecco. Bene, ci sono altre domande? Da parte del... Non ci sono domande. Allora io, sebbene rimanga qui fino alle 5, ma intanto mi permetto di salutare quelli che se ne vanno, quelli di Vicenza immagino che sono già per strada, e chi deve andare via rimangono qua fino alle 5, insomma, se per caso arriva qualche altra. Lasciamo aperto il video. Bene, allora ringrazio gli insegnanti, ringrazio i tutor e ovviamente è sempre possibile mandare le domande anche successivamente sul forum. Va bene.